Ampalusa è entrata, esce il led e allora escono anche i cavalli. Partiti! E' in vantaggio Ampalusa davanti a Napoli Multicolori, Vite Song, Golden Clever, El Boy e Intestory. All'inizio della curva, Napoli Multicolori e Ampalusa conducono davanti a Vite Song, Golden Clever, El Boy e Intestory. Poco prima dell'ingresso, in vantaggio, Ampalusa davanti a Napoli Multicolori, Vite Song e Golden Clever. I cavalli entrano in vantaggio. Con Ampalusa in leggero vantaggio a centropista, attaccata all'interno da Indestory, all'esterno da Golden Clever, lungo la corda El Boy. Passa Indestory davanti a Golden Clever, Ampalusa, El Boy e Vite Song. Allunga, lunga Indestory davanti a Ampalusa e Clever Song. E' facile Indestory davanti ad Ampalusa e Golden Clever. Su sei corse, quattro favoriti al palo e quattro volte con il numero due. Attenzione. E poi cavalli giocati a quota fissa, Mario, che abbiamo segnalato. Oggi è una giornata bella per la punta. Vince in bello stile, staccando dagli avversari con Antonio Polli in sella per l'allenamento di Pamela De Muro e Riccardo Fraioli, proprietario. Relega in lotta per il secondo e terzo posto la numero cinque, Ampalusa, che dovrebbe essere seconda, sul numero tre, Golden Clever. Confermate?